Musica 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 Ciao ragazzi, bello detto lettore da Mario, siamo a Vegheta, questo è il monumento di Vegheta, e vi passeggiamo un po' qui a Vegheta, salve a tutti, questi palazzi qui è molto bello passeggiare, facciamo un giro, siamo da proprio arrivati, facciamo i negozi e c'è una bella passeggiata qui a Vegheta, un ferragusto a tutto, oggi è ferragusto, bella passeggiata qui, Mario, scattaforma, bello, e tutti ragazzi, facciamo la nostra passeggiata, a più tardi con un'altra immagine, non so quello che faremo, noi non stiamo pianificando assolutamente niente, ci sono molte stradine, tanti posti qui, da visitare, ok, a più tardi con un'altra immagine, siamo qua, vedendo qualche foto, a Vegheta, è quello che è il nostro nostro, ann다는 posti, non c'è più dettagliato la strada la fontanina che te ne pare mi piace molto molto bella la fontanina è una plaza che è massimo è una strada molto molto bello qua molto bello sui travertoni per quanto cairassico sono tutti i caffè questi palazzi stiamo andando anche e dopo dai un'altra immagine qui da spalma perché c'è mario ok ma dopo ragazzi un'altra immagine sempre qui alla spalma social ferragosti stiamo facendo questo giretto non lo so ci mangieremo qualcosa continueremo altre immagini oppure caffè letterario all'interno questi palazzi adesso grazie a tutti Sì molto molto bello molto rilassante la cattedrale di sant'anno ora andiamo a visitare da vicino vediamo se entriamo dentro un altro caffè italiano bello molto molto bello giornata perché oggi giornata di monumenti e mario oggi ci rilassiamo un po ok bene oggi mangieremo qualcosina bello qua ragazzi e andiamo con la cattedrale di sant'anno anche se stanno tra l'altro ma ancora una parte di vero qua e ma ma e e e e e e Sono le famose cani, quelli che non piacciono. Sono le famose cani, sono le famose cani, sono le famose cani. Sono le famose cani, sono le famose cani. Sono le famose cani, sono le famose cani. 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 Sono le famose cani.